Il mitico laurea, è un video che siamo pieni Devo concludere col mio... col mio pezzo... Vedi, oh, no, qua... Città di Corato Sempre Corato City Ooooooh Cosa ti tolgo? Città di Corato Ti dico, no, chi viene a correre quello? Dai, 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 dai Guardi mai si fa combattere con te l'anema Quello c'è una cosa Domani di corte dal... E all'angolo blu Il rapido dell'incontro è dal signor Massimiliano Bianco di Roma All'angolo blu Al peso di 71,5 kg In pantaloncini rosso 100 E con un record da professionista formato da 34 in conti disputati Per il lipovo Jim Mosca Nato in Russia, residente Lituania Arden Karasje Contro di lui All'angolo rosso Al peso di 69,4 kg In pantaloncini rossi E con un record da professionista formato da 18 in conti disputati Tredici vittorie per lui Quattro delle quali per K.O. Quattro sono le sconfitte ed un pari Già campione internazionale IBF E già campione italiano dei pesi Superbelter E il cospidante al campionato d'Italia dei pesi Superbelter Al suo angolo Simone D'Alessandri Con Stefano Mistali E il castman Federico Canizzone Per la BBD Production Decorato Italia Felice Barocchia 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 stava meglio Barocchia stava meglio Borscelli Guarda dove sto io 3 e 5 1 e 4 Eh, io metterò E' il bramma Lo sarà presto E' la prima ripresa E' la prima ripresa Sei felice? Dai felice Non esagerare Non esagerare Ricomincia Va bene così Falsi piccoli Falsi piccoli Taglia la strada Portano le cose Bravo Muovila Repplica Falsi piccoli Eccolo Falsi piccoli Falsi piccoli Falsi piccoli Bravo Croccia destro E' felice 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 Porta le corte Porta le corte Croce E' felice Non si avvicinare così Bene con le gambe Porta la gamba a sinistra Gamba addome Gamba addome Chiudi le mani eh Bravo Eccolo Bravo Grande felice Lo vedi Devi ragionare Tre Si muove Falsi piccoli E' felice E' felice E' felice E' felice E' felice E' felice Un beat Come dì Come voce E' felice rose Bravo Un beat Un beat Un beat C'è un beat Round 2 Un beat un po' più lungo da là bravo, porta sempre la gamba sinistra a destra gamba sinistra a destra bravo ripi alla là via avvicina e metti due colpi veloci vai giulio giulio quando stai in giro tre quattro colpi sinistro a destra sinistro a destra sinistro a destra sinistro a destra da lì per lì quattro veloci ti ricordi quattro veloci ehi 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 vi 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 Non riuscite là, non riuscite là, non riuscite là. Non riuscite là, non riuscite là, non riuscite là. Non riuscite là, non riuscite là, non riuscite là, non riuscite là. Non riuscite là, non riuscite là, non riuscite là, non riuscite là. vai vai muove il troppo muove il troppo non cercare la forza vai muove il troppo vai vai scusate vieni due mani eh vada tre vada tre tre non cercare la forza destra sopra destra sopra il cazzo muove sinistro destra montato sinistro destra montato tre devi ripetere subito devi ripetere subito attacca tu vai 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 senza tuffarti teni con la gamba sinistra gamba sinistra dentro gamba sinistra dentro gamba sinistra dentro due troppo a destra felice non ti fermare troppi a quel sinistro poi metti a destra tre colpi felice tre colpi felice due mani due mani due mani due mani sotto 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 felice sotto felice a piscina e stira sotto non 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 si stupido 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 tu poi muovi il tronco e parti con la serie dei trepporti felice e delocità Doppia lì Vai aspettare Tre golpi Dentro Diretto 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 Ora Ora Vai aspettare Ora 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 Tre golpi Felice Vai felice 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 Non aspettare troppo Corri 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 Non devi aspettare, non devi aspettare, dobbiamo portare il caldo a ripresa. Ora, ora! Dàì! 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 Lanna la porta! Dàì! Lanna la porta! Vem mali! Vem mal! Ora ora ora! Vem mal! Siamo sultati, attraverso, attraverso, attraverso. non farai da bravo, ancora non farai da bravo via, via te, via te, via te, porto l'orto subito dai devi stare addosso dai stai addosso dai felice, destro, c'è si riscontra dai stupido Head up, head up. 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 vai va, vai iop! gira sulla testa, vai vai iop! gira sulla testa ieri vai vai iop! vieni da lì bravo, bravo, vieni da lì vieni da lì vieni da lì vieni dai... vieni da lì Sì, vieni, vieni. Sì, vieni. bravo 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 dai tranquillo da vicino chiuso bravo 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 Biden sinistrate che c'è ram tesla no no te necesario Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.